Niente descrive un alpino meglio del proprio cappello, ma allo stesso tempo possiamo dire che questo indumento non è l'unico simbolo dell'alpinità. Se dovessimo concepire il mondo alpino più che la persona in sé, ci vorrebbe in mente un altro elemento che rappresenta in maniera altrettanto valida questo universo. Un fiore, ad esempio, che tutti conoscono, il cui profumo ci collega alla montagna, ai rifugi, alle suggestioni. La stella alpina. Questo fiore è stato immortalato dall'ormai celebre canto di Arturo Zardini, le cui note sono state incise anche su una piccola insegna, su un ponte a Ponteppa. Questo testo, suggestivo come pochi, viene narrato dal defunto soldato alla sua amata, invitandola a venire a cogliere una stella alpina dal prato in cui lui è stato sepolto e portarla a casa. Quando si sentirà sola, lui e la stella saranno sempre con lei. Nell'armonizzazione di Giuliano Fabbro proponiamo Stellutis Alpinis di Arturo Zardini. Sì.